Giro capisco che il mio inglese è perfetto, no? Però ci siamo, così almeno mia figlia è fregata. Quando viene il bello, ebbene sì, è il momento di una veterana, giovanissima, anche lei voce carica, voce potente, voce che piace, tutte le mattine canta a casa. Ci canta un successo di Adele, un brano energico e elettrizzante. Vi sarò sembrato anche forse un po' troppo di padre, è il cuore di padre che parla, quindi Claudia Alfieri canta Set Fire to the Rain. Quella che non c'era prima. Ma chi? Sì. Ma dov'è? But
sì. E c'è scappata anche la lacrimuccia. Ragazzi, cosa devo fare? Oh, adesso me ne scappa un'altra.